Prossimamente Questo posto è selvaggissimo! Dreamworks Animation presenta Aspettate gente! Oh, io adoro la gente! Micchia giù! Micchia giù! Oh! Ma signora, ma che cosa le prende? Biccio cassivo! Alex Marty Melman Gloria È l'uomo! Qualcuno ha spifferato ragazzi! Madagascar Cucciolati e coccoloni, eh? Cucciolati e coccoloni Siete pronti? Sì! No! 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 Non sono fatti i codici! Ah, ciao Ciccia! Non ho mica visto! C'è già mia mamma! Sono tutti fuori! Scusa, Ilana! Tutti fuori! Sì qua! Scusa tutti fuori! Ci sono tutti! Ciao! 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 Amore! Amore! C'è il microfono! Dove è la male? Ci sono le persone! La parrucca? Ma io? Io l'ho fatta così! Ve la lavo! Martino I want to be a part of it New York, New York These rag-on shoes Are longing to stray Right through the very heart of it New York, New York I want to wake up In a city that doesn't sleep Can't find I'm king of the hill Top of the heap These little town moves Are there I'll make a brand new start of it New York, New York Bravi, bravi, bravi Ah sì, i topi si chiedono tristacchi Ma invece dovrebbero te e loro No, non è capito sto nostro Arrivano gli ultimi soviens Io l'oro i soviens Vai col divertimento Ultimo spettacolo Gloria Oh, ho così sonno Che ore sono? Sì, è nato il giorno delle cite Alziamoci e partite Ancora dieci minuti Melman, Melman, Melman Sorgi e splendi luna Tra l'altro è serata bucolosa Che è la grande mela Non per me Sono così stanco Che mi do malato Ho scoperto un'altra macchia Marroni qui sulla spalla Proprio qui, vedi? È qui Melman, la macchia Ci viene dentro la testa Bambini e bambine di tutte le età Ecco a voi l'ultimo spettacolo Dei favolosi animali Dello zoo di New York City Che bello è di rossa Prego signori Il grande spettacolo sta per iniziare Sarò qui tutta la settimana Anzi no Tutto il mese Anzi mi voglio rovinare Sarò qui tutta la vita 365 giorni all'anno Compresi Natale, Capodanno, Carnevale, Pasqua e Ferragosto Marti, che ti succede? Niente, ho solo più dieci anni Sono la metà della mia vita E non so neanche se sono Bianca a strisce nero Nella strisce bianche Dai, non dire così Tu sei speciale Se lo dici tu Si va a scena, amico mio Ci sono i sani Bambini Bambini, silenti Era una pianta da rimangiare le noccioline Sono belle scimmie Ma maestra, Anzi mi ha rubato la merenda e l'ha lanciata alla greca codrini Guarda, Marti, mi devo dire che non si fa la fia Ma maestra, mentre tiravo la merenda Ho visto Peter che si tuffava nel laghetto dei cocosigli Ma adesso non lo vedo più Su, su, bambini Non importa in quanti siamo Ma quanto ci stiamo divertendo Ma io avrei preferito andare a fare shopping Martina Di, hai ragione Vuoi mettere in mezzo la quinta strada? Invece siamo qui in mezzo a questi sacchi di pulci Ma ragazze Cosa dite? Guardate questo splendido per me La mia poca secchiona Signori e signori di tutte le età L'ho già sta chiudendo Allora, ragazze No maestra, stiamo ancora dieci minuti No maestra, vogliamo questa Ok? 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 存ivamente Giardatt降bro Mandando换ere No sentù erro No sentù erro No sentù erro Vusi emot到底 No sentù erro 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 E div peł Quindi tro Non sentù erro No sentù erro Intогоesse Non sentù erro Non sentù erro Eru Eru Grazie a tutti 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 Abbiamoiamo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Marti Siamo qui San Diego Grazie a tutti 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 Ci vediamo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti